Quindi veramente a quattro passi per quattro. Io alcuni anni fa ho scritto una poesia dedicata a questa brigandessa e adesso te la recito. La che era la fotografia, mo guardava essa, Michelina di Cesare la brigandessa, femmina bella, indista, innamorata, che le cioce agli pieri ben armati. Quando fu un d'anno ce ne stavano tante rivieche nostre chiamate brigand. Che brigand ci fu un chiamato, ma stregne e stregne erano soldati. A quella guerra era in un mare tempo fa che Coppota si era ancora raccontata. La femmina nostra, che era Michelina, si trovava in mese a quella ruina. Adò gli uomini si è, guerra chiamata, la guerra la fece il muretto soldato. A essa, come volete brutta sorte, gli ha toccato pure prima la morte. Ma non è che la male, la peggio gente, venuta da cento ruolo a fare cento. Sette anni di guerra erano passati, sette anni di fuochi scoppettati. Montagne, paura, fama e freddo a questo mondo che si faceva stretto. Scortava la via e l'aria scortava. Gli tempi attraversi si reggiravano. Trenta a usta 1868. Una mala sera che era già quasi notte. Come succede a stamattina triste, giù da una dava da se vennette Cristo. Chi fa paziente una cica di Ponce Pilato, una povera femmina amoretti torturata. Quando la gente, il luogo non si scappa, 40 anni, capa sempre, parappa. Più in Europa, alla piazza Mignano, quattro morte che non sono state cristiane, li ha muntiato alle cimpe. Per mostrare. Una era Michelina di Cesare Nostra. Nuda in tutta, li ha accesa alle cimpe malamente, senza provogliere a far la prea alla gente. Trent'anni di tempo è passata nel mare, ma quella fu la volta una bella società. Grazie.